Benvenuti in questa guida tecnica sull'HP15SFQ. Siamo Kelatos Informatica, specialisti in riparazioni tecniche. Ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio, eseguiamo una diagnosi gratuita e ti inviamo un preventivo prima di qualsiasi riparazione. Nessuna telefonata, nessuno spostamento. Ci troviamo in calle Joaquín María López 26, Madrid comodo, trasparente e professionale. Link nella descrizione. Se il tuo HP15SFQ fa un rumore strano, potrebbe essere un segnale che il ventilatore sta per guastarsi. Questo rumore può essere causato da polvere accumulata, dalla lubrificazione insufficiente o da un componente difettoso. Se non intervieni tempestivamente, potresti rischiare di surriscaldare il tuo dispositivo, compromettendo così le sue prestazioni. Per questa riparazione avrai bisogno di un cacciavite a stella, una pinzetta, un panno antistatico e del lubrificante. Assicurati di avere tutto il materiale a portata di mano. Iniziamo aprendo il tuo HP15SFQ. Prima di tutto, spegni il laptop e scollega l'alimentatore. Posiziona il dispositivo su una superficie piana e pulita. Utilizza il cacciavite a stella per rimuovere le viti che fissano il pannello inferiore. Fai attenzione a non forzare le viti. Una volta rimosse, solleva delicatamente il pannello per accedere all'interno. Ora, localizza il ventilatore. Potrebbe essere coperto da un cavo, quindi fai attenzione a scollegarlo con la pinzetta. Controlla anche se ci sono detriti o polvere che possono ostacolare il funzionamento. Una volta trovato il ventilatore, verifica se ci sono segni di usura o danni. Se il ventilatore è difettoso, rimuovilo svitando i bulloni che lo fissano. Fai attenzione alla forza da applicare, per non danneggiare i componenti circostanti. Una volta estratto, prendi il nuovo ventilatore e posizionalo nella stessa posizione. Fissa il ventilatore utilizzando i bulloni e ricollega il cavo che hai scollegato in precedenza. Prima di richiudere il pannello, accendi il laptop per verificare che il nuovo ventilatore funzioni correttamente. Se a questo punto ti sembra troppo complicato, ricorda che da Kelatos ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio e te lo restituiamo riparato. Per prevenire questo problema in futuro, assicurati di pulire regolarmente il tuo laptop e di mantenerlo in un ambiente privo di polvere. Inoltre, verifica periodicamente il funzionamento del ventilatore per evitare guasti. Se non vuoi rischiare di danneggiare il tuo dispositivo, da Kelatos lo ritiriamo, lo ripariamo e lo riconsegniamo a domicilio in tutta Italia. Link nella descrizione.